Nell'antica osteria, tanto tempo è ormai passato, e nell'antica osteria dove oggi son tornato, mi riassale la magia dell'incanto mai scordato delle due graziose figlie dell'oste qui una volta stato, due stupende meraviglie che per tanto l'or splendore infrangevano ogni cuore. Tenerezza non poca provo, riandando a quel bel tempo, quando d'animo ero nuovo e di vivere sempre contento, ma mentre guardo due vecchiette che ora servono i clienti, riconosco quelle giovanesse, ah la cosa non mi par vera, con tante rughe e pochi denti e una bianca bianca cera, e in una foto incorniciata proprio in alto sopra il bancone e posta là come consacrata loro padre, l'antico padrone. Qual dolore per il mio cuore, quale pena per questa scena, tutto ormai è proprio cambiato, il vecchio oste sotterrato, le due belle giovanette trasformate in due vecchiette, e io l'imberbe sognatore in un anziano che quasi muore. Grazie a tutti.